Sei un turista o un viaggiatore? Però questo non è un test perché io non sono uno psicologo. Io sono Paolo e di professione sono un viaggiatore. In questo secondo episodio vi racconterò, e del resto lo dice anche il titolo, qualcosa sul volo. Non il trio di cantanti pop lirici, perché non siamo qui a parlare di musica. Vi parlerò del volo aereo, di come prenotare al meglio il volo aereo o come lo definiamo noi del settore, il passaggio aereo. Torniamo per questo a parlare del nostro turista e del nostro viaggiatore, perché anche nell'organizzazione dei loro viaggi hanno comportamenti lievemente diversi. Stanno per acquistare un volo per Londra, diciamo da Milano per comodità. Hanno scelto come periodo il ponte lungo della Befana 2021, ovvero dal 6 al 10 di gennaio. Il turista apre direttamente il portale della sua compagnia aerea di riferimento. Inutile suggerirgli di valutare altre condizioni, lui è esperto, ha sempre prenotato con quella compagnia, si è sempre trovato benissimo e, citando Elio e le storie tese, gliel'ha detto anche il suo cugino. Ed ecco che cosa trova. Un volo fantastico, un volo a 12,99 per l'andata, e da Bergamo alle 6:30, forse un pochino scomodo perché bisogna arrivare a Bergamo almeno alle 5:30, però il prezzo naturalmente ha la sua importanza. E anche per il ritorno addirittura ho una doppia scelta: posso partire la mattina presto da Stansted se voglio rientrare a casa in giornata, oppure godermi l'ultimo giorno a Londra e prendere il volo verso sera alle 20:45, sempre allo stesso prezzo, 12,99. Fantastico, meglio di così non si poteva sperare. Prendo e confermo. Il viaggiatore invece vuole analizzare se ci sono altre possibilità, altre opportunità, altre situazioni interessanti. E per fare questo si affida a dei portali che vengono chiamati aggregatori, dove in un'unica soluzione può trovare e visualizzare diverse soluzioni, perché questi aggregatori raccolgono le informazioni dalla maggior parte o quasi tutte le compagnie aeree disponibili. In questo periodo il Covid ha lasciato a terra numerosi voli, è difficile volare, ce ne sono pochi. Quindi per portare la vostra attenzione su alcuni dettagli importanti quando si prenota un volo, ho selezionato alcune soluzioni per potervi parlare di alcuni dettagli a cui prestare particolare attenzione. Bene, il viaggiatore va su questo portale, questo aggregatore, e fa la sua ricerca. Inserisce aeroporto di partenza, mettiamo Milano, perché magari Milano ha più aeroporti, ci possono essere più condizioni, e Londra, anche qua qualsiasi aeroporto, perché anche Londra ha diverse possibilità, ha diversi aeroporti sul quale poter atterrare, e poi inseriamo le date dal 6 al 10 di gennaio. Bene, la prima soluzione che ci viene proposta è questa: prezzo fantastico, ancora più basso di quello che ha trovato il turista, 21 euro. Però attenzione, cominciamo a osservare i dettagli che ci vengono restituiti dalla nostra ricerca. Come vedete, le tre letterine indicano gli aeroporti. Tre letterine sono delle sigle, in questo caso MXP, e l'aeroporto di Malpensa. STN, l'aeroporto di Stansted a Londra. A ritorno, attenzione, Stansted BGY, ovvero il volo di ritorno rientra su Bergamo, e lo vedete perché gli aeroporti sono evidenziati con un colore diverso. Il prezzo è buono, ma può essere abbastanza scomodo se si è partiti da Malpensa a atterrare a Bergamo a quell'ora della sera. Come faccio poi a tornare verso Milano? Bene, quindi attenzione. Vediamo invece le due soluzioni che secondo il viaggiatore possono essere le più comode per questo suo viaggio. La prima, una compagnia low cost, prezzo interessantissimo, 28 euro, partenza e arrivo sullo stesso aeroporto, Bergamo. Certo, alle 6:30 da Bergamo vuol dire arrivare lì almeno alle 5:15, per cui può essere complicato, dovrei arrivarci in macchina. Però il viaggiatore nota una seconda possibilità, questo British Airways in partenza da Linate. Linate è decisamente più comodo di Bergamo se sono di Milano. Un amico, un parente o anche un taxista lo trovo che mi possa portare alle 6:30, 6:15 a Linate. Poi atterro su Heathrow. Heathrow è molto più vicino al centro, quasi una mezz'ora in meno di trasferimento rispetto a Stansted. E al ritorno ho anche lì delle soluzioni molto comode. Però è decisamente più caro. Siamo a 65 euro. Ma il viaggiatore sa che deve approfondire questa ricerca, vedere se le due soluzioni sono effettivamente così come sembrano.
Andiamo sul sito della low cost per verificare appunto il prezzo della soluzione che abbiamo scelto. All'andata ci verranno proposte queste due tariffe. Il viaggiatore opta per questa seconda opportunità, dove gli permette anche di spedire un bagaglio da 20 kg al posto prenotato e altri vantaggi interessanti. Il prezzo è già salito, siamo a 45,99. Benissimo, poi abbiamo il volo di ritorno. Chiaramente non ci viene più proposta la tariffa più bassa, perché se abbiamo scelto di avere la valigia all'andata, cosa facciamo? La lasciamo a Londra? No. E quindi al ritorno avremo la possibilità di scegliere appunto solo la tariffa con il bagaglio, per un totale di 91,98. Benissimo. Andiamo a vedere invece che cosa ci dice British Airways. Abbiamo anche qua le due soluzioni, sono bagaglio a mano o il bagaglio spedito. Per fare le cose chiaramente uguali sceglieremo quella con il bagaglio spedito, che in questo caso è di 23 kg e non di 20. Al ritorno, stessa cosa, sceglieremo la tariffa con il bagaglio per un totale di 95,78. 4 euro di differenza rispetto ai circa 40 che ci venivano proposti dall'aggregatore. Questo è 4 euro di averli o non averli fa la sua differenza, ma siamo sicuri che la differenza sta tutta lì? Facciamo un attimo un calcolo. Abbiamo Ryanair da Bergamo alle 6:30, ci devo andare in macchina con il prezzo del volo a 91,98. Poi abbiamo l'autostrada, vabbè, 3,50 € per 2, 7 euro. E poi abbiamo il parcheggio a Bergamo, che abbiamo scelto quello diciamo un pochino più economico, 29 euro. Vediamo adesso con British Airways. In partenza da Linate, come abbiamo detto, a Linate magari qualcuno ci porta, prezzo totale 95,78. Beh, non abbiamo grosse altre spese. Totale finito 95,78, risparmiato 30 euro solamente perché il viaggiatore ha valutato più di un'opportunità. Bene, questo era un volo all'interno dell'Europa, ma ora vorrei portare la vostra attenzione su alcuni dettagli nel momento in cui andiamo a prenotare un volo intercontinentale. Abbiamo scelto un volo da Milano a Santo Domingo, nella Repubblica Dominicana. Perché? Perché l'altro giorno era uscita una notizia con i paesi in cui si poteva viaggiare anche in periodo di Covid, e uno di questi era la Repubblica Dominicana. Ha un coprifuoco, ma chiaramente se andiamo a stare dentro un resort, chiaramente le regole sono un pochino diverse e più blande. Ecco qua, vediamo un po'. Le soluzioni più interessanti sono la più economica, 501 euro, o un'altra soluzione apparentemente più cara ma decisamente più comoda, 693 euro. Ora, nella prima soluzione vediamo alcuni dettagli interessanti. Innanzitutto parte da Malpensa, ma se guardate sotto in piccolo c'è scritto 2 scali, vuol dire che l'aereo atterra e riparte 2 volte prima di arrivare a Santo Domingo. E soprattutto, se guardate, ci sono anche più compagnie, non è operata dalla stessa compagnia. Si ferma ad Amsterdam e a PTI per poi arrivare a Santo Domingo, la bellezza di 20 ore dopo. Ok? In questo caso la ricerca l'abbiamo fatta dal 6 al 13, perché almeno una settimana a Santo Domingo bisogna restare. Al ritorno, attenzione, alle 12:45 da Santo Domingo, sempre 2 scali, e arriviamo a Malpensa il giorno successivo. Questo è importante perché se io ho degli appuntamenti e decido di partire il 13 a Santo Domingo, arriverò il 14 in Italia. Espandiamo un attimo cliccando sopra questa soluzione e vediamo appunto nel dettaglio qual è il nostro itinerario. Ho cliccato chiaramente il ritorno perché c'è scritto cambio aeroporto. Cosa vuol dire? Io parto da Santo Domingo, atterro a Pointe-à-Pitre, PTP è Pointe-à-Pitre, che si trova in Guadalupe. 3 ore. Scordatevi di poter utilizzare questo stopover, questa sosta a Guadalupe per uscire e andarvi a vedere il paesino, perché può provocare la perdita del volo, nel senso che solo 3 ore, ora che esco dall'aeroporto, prendo un taxi, se tornando in aeroporto il taxi buca, trovo traffico, perdere il volo è un attimo, non credo ne valga la pena. E a Parigi invece attenzione, perché ho 5 ore di cambio aeroporto e devo andare da Orly a Charles de Gaulle. 5 ore sono più che sufficienti, ma non è che posso pensare di lungo il cammino di fermarmi magari sulle Champs-Élysées per bere un caffè, per poi arrivare appunto a casa dopo svariate ore. L'altra soluzione invece ha un unico sosta a Madrid, quindi Milano-Madrid, Madrid-Santo Domingo. Ci metto decisamente meno, è chiaro che mi costa 190 euro in più. Io valuterei un attimino le due possibilità.
Prima di concludere il video vi vorrei far vedere un altro dettaglio quando si prenotano i voli per evitare spiacevoli inconvenienti. Ho fatto un volo Milano-Bangkok e come potete vedere parto da Milano alle 13:35, arrivo a Bangkok il giorno successivo alle 12:15. La partenza abbiamo detto dal 6 al 13, quindi la partenza è il 13 alle 00:20 per arrivare in Italia, in questo caso lo stesso giorno, alle 12:05. Perché lo stesso giorno? Perché non è la mezzanotte del 13, ma è la mezzanotte del 12, nel senso che se ho un volo alle 00:20 del 13, non è che il giorno 13 gennaio io me ne sto in giro a comprare souvenir a Bangkok e poi vado in aeroporto la sera alle 9, perché il mio volo è già partito. Le 00:20 del 13 vuol dire che il 12 io posso fare le ultime cose a Bangkok e poi recarmi in aeroporto. Sembra una banalità, ma in tanti hanno perso il volo a causa di questo piccolo dettaglio. Bene, per oggi chiudiamo qua, proseguiremo la prossima settimana con il terzo episodio in cui parleremo di albergo e per oggi è tutto, un saluto, ciao!